Quisca, anche mi riunisco alla squadra. Guarda tutta la squadra di guarda. Dove possiamo tagliarla? Non mi ricordo più. La squadra di ora sembra russo quello. È una squadra di russo, quelli che hanno la bomba. Sembra la squadra di russo che è quella. Qui Skunk, siamo praticamente guardando da nord verso sud, siamo alla sinistra del pallone. Quelli sul sentiero mi sa che non siete voi, mi sa che è la squadra di russo con la bomba. Perfetto, facciamo il giro dietro al pallone e attacchiamo. Io ho visto una squadra che hanno messo di qua prima, quando vi ho detto che ci sono. Quindi la squadra di russo è lì. Noi possiamo provare a raggirarla, provare a prenderla, però dobbiamo stare attenti anche, sono dappertutto. Le lenti vanno bene, Nati, però ti do questi. Attenzione prima. Dietro i tronchi. Preso! Non posso parlare, ecco, sono morto. Singolo ragazzi.
Braccio, non so se l'ho preso prima io. No, no, infatti. Non lo so, aspetta. Io ho aperto, non si fa il caricatore del culo. Sei rimasto solo tu. Quanto rientri? La bomba la sui. Oh, Brasca, anche morto. Vieni, vieni. Sto assalto ho sudato. Sì, no, adesso ci fermiamo 2 secondi a prendere un po' d'aria perché sennò si muore così. Bravi ragazzi. Bella difesa. Eravate messi veramente bene, bravi. Parte russo.